No Mario, non dire la parola con la N! Troppo tardi Link, ora ho sconfitto Zelda e adesso potrò dire la parola con la N! Però Mario, dire la parola con la N è sbagliato! Aiutami Pete, e potrei dire la parola con la N! Non mi sconfiggerai Link, è la mia unica opportunità per dire la parola con la N! Però Pete, dire la parola con la N è sbagliato! Ah ah ah, che stupidi che sono! Intanto che loro combattono, non potrò dire la parola con la N! No fratelli, non dire la parola con la N! No Luigi, non voglio che te ti intrometti nei miei malvagi piani! Per questo ho chiamato la mia amica, la morte! Finalmente potrò dire la parola con la N, nessuno mi fermerà! No se lo faccio io Mario! State tranquilli amici, ho i terrori di noi soffriti! Quello che voi pensate, io dire lo stesso la parola con la N! No se lo posso fare evitare io Samus! Allora prendete per il mio raggio dei diritti civili! Nigele amici! Nigele amici! Nigele amici! Grazie a tutti.